Konnichiwa, Barbaro Sensei desu. Oggi ci occupiamo di una delle guerre tristi della seconda metà del secolo scorso. La guerra cominciata con l'invasione sovietica dell'Afghanistan nel 1979 e conclusa poi 10 anni dopo con la ritirata dell'Armata Rossa nell'89. Conclusa, a dire il vero, non allora, perché la guerra è continuata in Afghanistan. Il governo comunista che i sovietici avevano sostenuto ha continuato a combattere e a resistere per 3 anni, prima di essere definitivamente sconfitto dagli integralisti islamici. E in un certo senso si potrebbe dire che la guerra in Afghanistan non si è conclusa neanche allora, perché pochi anni dopo l'11 settembre, c'è stata l'altra invasione, quella occidentale stavolta, l'invasione degli americani e dei loro alleati, i quali sono rimasti in Afghanistan, come sappiamo tutti, non per 10 ma per 20 anni, prima di andarsene anche loro catastroficamente, con la piccola differenza che dopo il ritiro dei sovietici, appunto, il governo laico ha tenuto ancora per 3 anni, mentre dopo il ritiro degli americani e dei loro alleati, il governo fantoccio che avevano sostenuto è crollato nel giro di un giorno. Le domande che ci sono arrivate, che sono tante, innanzitutto riguardano le radici storiche di questo conflitto. Lo vorrebbero sapere Domenico e Guglielmo. Antonietta chiede: ma l'Afghanistan è davvero importante? Perché è importante l'Afghanistan? Che devo dire, io posso dire che me lo ricordo, fino al 1979 si sapeva a malapena che esistesse l'Afghanistan. Ecco. Maurizio chiede: ci sono ragioni geografiche? E poi soprattutto, che cos'è questo Afghanistan? Chiede Elisabetta: cos'era prima di chiamarsi così? E finalmente, sto mettendo insieme tutte queste domande perché, capite, come dire, è un fascio di questioni a cui si può rispondere, credo, con un unico discorso. Davide chiede come mai nessun conquistatore nella storia, a partire da Alessandro Magno, è riuscito a soggiogare questo paese. E pensa naturalmente ai fattori che tutti abbiamo ben presenti oggi, no? Questo territorio montuoso, quasi disabitato in certe zone, la bellicosità dei suoi abitanti. Allora, proviamo a fare un minimo di chiarezza. Intanto l'Afghanistan è un paese enorme, è grande il doppio dell'Italia. Oggi ha 40 milioni di abitanti, nel 79 credo che ne avesse molti meno. E per quasi tutta la storia non è stato un paese unitario con una sua identità. È una vasta zona di montagne e di pianure, è una zona di passaggio, è una zona di collegamento fra la Persia, l'altopiano iranico e quindi il mondo mediterraneo, poi naturalmente, e l'Asia centrale e l'Asia orientale. Capite, l'Afghanistan oggi è un paese che confina al tempo stesso con l'Iran degli ayatollah, con il Pakistan e con i paesi dell'Asia centrale, che un tempo erano Unione Sovietica. Quindi la posizione strategica è indiscutibile, è una zona di passaggio decisiva, il che però non significa che sia una zona, appunto, con una sua identità antica. In questi territori così vasti tante popolazioni vivevano, la lingua dominante è sempre stata l'una o l'altra forma del persiano, del farsi, delle lingue iraniche. Ancora oggi, appunto, le lingue dominanti in Afghanistan, il pashto, il dari, sono tutte forme del persiano sostanzialmente. E infatti è stata parte dell'impero persiano. Ecco. Chi era? Davide citava Alessandro Magno. In realtà non è vero che nessuno ha mai conquistato l'Afghanistan. Tutti, anzi, hanno sempre conquistato l'Afghanistan e lo hanno incorporato nei loro imperi. Quel territorio, che non si chiamava così, era parte dell'impero persiano. Quando Alessandro Magno porta i greci a invadere e a battere l'impero persiano, occupa anche l'Afghanistan. E poi va avanti. E subito dopo l'Afghanistan c'è il fiume Indo, c'è il mondo indiano, oggi il Pakistan. Tutti ricordano che Alessandro Magno è arrivato all'Indo e lì ha affrontato un re indiano, il re Poro. Ecco, alle sue spalle aveva il territorio conquistato dell'impero persiano, e cioè dell'odierno Afghanistan. E poi la regione ha fatto parte dei regni ellenistici, cioè dei regni creati dai generali di Alessandro dopo la sua morte, e poi dei nuovi imperi persiani che sono risorti, l'impero dei Parti, l'impero dei Sassanidi, e qui ho tutto l'elenco. E quando arriva l'invasione araba
che sommerge il mondo persiano e lo converte all'Islam, anche l'attuale Afghanistan rientra in questa nuova dominazione araba. E poi nel corso del Medioevo fa parte dell'impero dei turchi selgiukidi, poi dell'impero mongolo, poi dell'impero indiano dei Moghul, poi di nuovo della Persia. È un'enumerazione un po' arida, ma è per dire che i grandi imperi che hanno fatto cerniera fra l'Occidente e l'Oriente hanno sempre occupato quella zona, appunto, non in quanto ricca di per sé, ma in quanto una fondamentale zona di passaggio, di collegamento. È solo nell'Ottocento che il nome Afghanistan si afferma per indicare tutta quella regione. Già in fonti più antiche si parlava degli afghani per indicare alcune tribù che vivevano in quella zona, ma il nome persiano di Afghanistan si afferma soltanto nell'Ottocento, quando tutto quel territorio è sotto l'egemonia di un altro grande impero, l'impero britannico. Gli inglesi nell'Ottocento si addentrano in Afghanistan, subiscono anche sconfitte disastrose, di cui poi ci si è dimenticati, ma intorno al 1840 erotti un intero esercito coloniale inglese viene sterminato dagli afghani. Dopodiché però naturalmente poi l'impero vince e l'Afghanistan rimane un protettorato inglese fino alla fine della Prima Guerra Mondiale. Nel 1919 diventa un regno che durerà fino a quando nel 1973 diventa una repubblica. È la prova che l'esperimento sovietico stava già scricchiolando pericolosamente? Anzi, Francesco dice, ma forse l'intervento stesso, la decisione di intervenire in Afghanistan nel 79 da parte di Brezhnev, non è per caso legata al fatto che loro stessi si sentivano ormai insicuri e dovevano mostrare i muscoli. Ecco. Giorgio chiede cosa sarebbe successo in Unione Sovietica se non ci fosse stato l'intervento. E poi naturalmente volete anche sapere, Patrizia scrive, ecco, Gorbaciov e la perestroika, quanto sono stati importanti. Allora, l'Unione Sovietica era avviata in una crisi di sistema che l'avrebbe certamente portata o al collasso o a una radicale trasformazione, anche senza la pagina infelice della guerra in Afghanistan. Gorbaciov ha messo fine alla guerra essenzialmente perché la sua agenda era un'altra, aveva troppe altre cose da fare e gli è parso che continuare a preoccuparsi di un'armata di 100.000 uomini in Afghanistan con le enormi spese e con il danno anche di immagine che quella guerra provocava, ecco, gli è parso che fosse meglio chiuderla. Poi naturalmente bisogna sempre chiedersi, quando si parla dell'impatto politico di una sconfitta, se sia più grave la sconfitta in sé o il fatto di ammetterla davanti all'opinione pubblica. Certo, comunque, la guerra in Afghanistan ha indebolito l'Unione Sovietica da molti punti di vista. L'ha indebolita dal punto di vista dell'immagine internazionale, facendola apparire appunto come una potenza coloniale che voleva dominare un paese povero del terzo mondo. Quell'immagine che i sovietici erano sempre riusciti ad appiccicare agli americani ai tempi del Vietnam e che adesso invece si appiccica a loro. Ha indebolito la struttura sociale dell'Unione Sovietica. Di recente sono usciti dei saggi che appunto analizzano le debolezze dell'Unione Sovietica che sono state accentuate dal fallimento in Afghanistan. Debolezza di una leadership. La leadership sovietica era abituata a pensare che quando le cose vanno molto male si usa la forza e con la forza si ha sempre ragione. Lo si era visto in Ungheria nel 1956, in Cecoslovacchia nel 1968. L'Afghanistan dimostra che invece l'uso della forza può non essere sufficiente. E quando l'Unione Sovietica comincia a sfaldarsi, perché nelle repubbliche nascono i movimenti indipendentisti, l'esitazione di Gorbaciov nell'usare la forza, secondo qualcuno, è anche legata al peso dell'esperienza fatta in Afghanistan. Poi naturalmente la sconfitta, come dire, crea crisi nell'armata, in quella che noi continuiamo a chiamare l'Armata Rossa, anche se ufficialmente si chiamava Armata Sovietica, Esercito Sovietico. Crea conflitti fra il partito e fra i militari, crea insoddisfazione, crea una classe di giovani veterani usciti scottati dalla guerra e che vogliono visibilità, che vogliono aiuto, sostegno sociale. E questo significa anche che i mass media se ne devono occupare. Ecco,
il blocco rigido del controllo governativo sull'informazione in Unione Sovietica comincia a incrinarsi già per le conseguenze della guerra in Afghanistan. E poi la guerra in Afghanistan accentua il conflitto nell'Unione Sovietica, che è un paese che noi eravamo abituati a vedere come la Russia, ma metà della sua popolazione era musulmana. Non forse metà, ma insomma una grossissima parte, e demograficamente in piena crescita. Tutte le repubbliche asiatiche erano musulmane. E la guerra in Afghanistan è stata combattuta da un'armata rossa dove molte giovani reclute venivano dalle repubbliche musulmane ed erano mandate a combattere una guerra che vedevano come la guerra dei russi, come una guerra contro popolazioni simili a loro, musulmane come loro. Ecco, questa cosa, secondo molti, ha accentuato la tendenza alla dissoluzione dell'Unione Sovietica come unione di repubbliche intorno alla grande madre Russia.